Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra, quando esci dall'acqua... Paolo, c'ho una soffretta grande per te che è la fin del mondo. Hai levato una letra di Susa? No, ce l'ho al negozio. Caro Paolo Darling, io sono molto triste e molto arrabbiato con te che non scrivi più. Tu hai avuto mia lettera che ti diceva mia nuova casa di Crescentere 630. Vorrebbe tanto di vederti per dirti I love you e di dare bacio che tiene da un anno in mio cuore. A huge, huge kiss, Susan. Capisci, cecco? Mi ama, mi ama ancora! Se non sapessi io che ti ama ancora. Cecco, a che ora parte il treno per Londra delle 20 e 30? Paolo, il treno delle 20 e 30, a che ora partirà alle 20 e 30? Alle 20 e 30? Grazie. Attento! Non preoccuparti, il vero amore non conosce ostacoli. Signora Marchesa Pucci, se vuole io sono pronto. Ora estrarremo gli accoppiamenti. Dal secchiello rosa le femminucce e dal secchiello azzurro i maschietti. Speriamo che la mamma ci aiuti. La prima coppia è formata da... Selvaggia Minetti. Il suo compagno sarà... Animo Morino, lega il suo nome. Furvio Menducci. Attenti! Pronti! Meno 5, 3, no volevo dire 4, 2, 3, 2, 1... Oddio, Oddio! Una padella con la frittata! Ahah, ecco la patella, abbiamo vinto la storia Marchesa. E' un po' suoninvisibile, eh? Non c'è. A Bombolona, adacci due dati un anno cannibali! Primi eravamo, primi i vostri! Ma io ce l'avevo a fare! Sono passati vent'anni. La musica è cambiata. La capannina è sempre là. Babbo, chi è quella? Quella è la vedova Paroli. Sai come la chiamano? La vedova allegra. Ed è molto bella. Sfido io, con tutti i miliardi di cari di tardo, e spero di far tirare dalla testa ai piedi.